sono perduto perduto il mio destino mi ha condannato a morte più lotto contro l'amore e più amo meno spero la mia rovina mi appare certa ho esaminato a fondo a quale risoluzione a quali tentativi potrei ricorrere per le piaghe incurabili che mi hanno tolto la pace ma tutto in vano o non fosse un peccato sacrilego fare del nostro amore un dio e adorarlo ho stancato perfino il cielo con le preghiere ho asciugato la sorgente delle mie incessanti lacrime ho perfino indebolito le mie vene con digiuni quotidiani e quel che ingegno o scienza potevano spingermi a fare io l'ho tentato ma a me ma corgo come tutti questi non sono altro che sogni e pavole di vecchi per spaventare i ragazzi paurosi io sono sempre lo stesso devo sfogarmi o scoppiare non è lussuria ne sono sicuro ma il mio destino che mi spinge la mia paura e la vergogna dal timido pavido cuore se ne stiano con gli schiavi io le dirò che l'amo dovesse il mio cuore essere stabilito come prezzo di questo tentativo povero me lei viene